Ma Non ci credo raga Non ci credo No raga non ci credo Raga Raga questo era da clip Adesso mi ammasseranno tutti Mi ammasseranno tutti Non mi è mai successo Raga Non prendevo più da tipo 2000 anni Ecco perché non bisogna prendere Oh mio dio raga Non ci credo Manca l'ultima raga Full team eh Posso avere full team per favore Full team GG Esgele boys Esgele boys C'è un po' Davai il diffuser, davai il diffuser! Ful team comunque, GG, tanto sicura, com'è? Senza, senza, senza! Silenzio! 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 Full team! Oh mio Dio, raga! Il secondo fu il team del strato! Scopo a Milano Dio cane! Ho rotto il cazzo! Finca, finca su scale, finca su scale! Nuovo! Fatta! Niente, è un cazzo! Ma muori, ma dove cazzo vai? Cazzo! Cabo di merda! Cazzo! Metti a fare in direzione stavolta! A me non mi fai, coglione! Con chi pensi, con chi pensi di giocare? Silenzio, silenzio! ут droga di merda! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Un altro 360 GG 5 e 1 oltre Se mi svegliamo Vado mi stavo facendo doppia raga Peccato Silenzio Altre GG GG bella bella Non ci posso vedere Stati fermo Cristo Dio Ok Buono Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ho mantenuto la calma raga Grazie a tutti